Mi fa pena il giardino. Nessuno pensa ai fiori, nessuno pensa ai pesci, nessuno vuole credere che il giardino sta morendo. Che si infiamma il cuore del giardino sotto il sole, che piano piano si svuota la memoria del giardino, dei suoi verdi ricordi, e i sensi del giardino paiono ormai una cosa spoglia, consumata nel giardino solitario. Solo il cortile di casa nostra, il cortile di casa nostra adesso sbadiglia in attesa che piova da una nuvola sconosciuta, vuota è la vasca nel giardino di casa nostra. Le minute stelle inesperte crollano al suolo dalla cima degli alberi, e a notte, dalle finestre pallide della casa dei pesci, risuonano colpi di tosse. Solo il cortile di casa nostra. Papà dice che è tardi, è troppo tardi, è troppo tardi per me, gravato del mio carico, ho fatto quel che potevo. E nella sua stanza, da mattina a sera, legge il libro dei re o il compendio delle storie. Papà dice a mia madre, maledetti pesci e uccelli, cosa importa? Quando morirò, che differenza fa che il giardino resti ancora lì o sparisca? Mi basta la mia pensione. Per tutta la vita mia madre è stata tappeto di preghiera srotolato sulle spaventose bocche dell'inferno. Mia madre, sempre mia madre, nel fondo di ogni cosa, cerca i passi del peccato, e crede che il giardino sia macchiato dalla miscredenza di una pianta. Mia madre prega tutto il giorno. Mia madre, peccatrice per sua natura, soffia benedizioni su ogni fiore e soffia su tutti i pesci e soffia su se stessa. Aspetta, mia madre, l'avvento dell'imam nascosto e la grazia che calerà sulla terra. Sepolcro, così chiama mio fratello il giardino. Mio fratello ride dagli steli avviluppati e di scordi delle erbe e conta le spoglie dei pesci che sotto il pelo malsano dell'acqua si disfano in grani corrotti. Mio fratello s'ammala di filosofia e non vede altra cura per il giardino che la sua distruzione. Si ubriaca e sfonda porte e pareti a pugni stretti e cerca di dire quanto stanco e troppo e triste e disperato e porta in strada e al mercato il suo sconforto, come la carta d'identità, l'agenda, il fazzoletto, l'accendino, la sua penna. Il suo sconforto è così minuto che ogni notte si perde tra la folla nelle taverne. E mia sorella, che era amica dei fiori e che quando mia madre la picchiava raccoglieva per quei fiori gentili e silenziosi le parole più pure del suo cuore, ogni tanto invitava con i dolci la famiglia dei pesci a una festa verso il sole. Oggi vive mia sorella all'altro capo della città, nella sua casa falsa, con falsi pesci rossi, raccolta nell'amore del suo marito falso sotto i rami di falsi meli e canta false canzoni e mette al mondo figli veri, mia sorella, ogni volta che viene a trovarci. E sporca i lembi della sua gonna con la miseria del giardino si bagna nell'acqua di Colonia, mia sorella è gravida ogni volta che viene a trovarci. Solo è il cortile di casa nostra. Solo è il cortile di casa nostra. Tutto il giorno dalla porta giunge il suono di qualcosa che lenta si fa a pezzi ed esplode. I nostri vicini non seminano fiori nei loro giardini. Granate e mitragli essi piantano. I nostri vicini ricoprono le vasche azzurre dei loro orti e senza volerlo ricolmano di polvere da sparo le vasche loro azzurre. E i bambini della nostra via riempiono le loro borse con piccole bombe. Turbato è il cortile di casa nostra. Mi fa paura il tempo che disperde il suo cuore. Ho paura del vuoto inutile di tutte queste mani. Ho paura dell'immagine estranea di tutte queste facce. Sono sola, io, come l'allievo che ama follemente la sua lezione di geometria. E penso che si può condurre il giardino all'ospedale. E penso, e poi penso, e penso, e si infiamma il cuore del giardino sotto il sole. E piano, piano si svuota la memoria del giardino. Dei suoi verdi ricordi. Foruk Farroksad, da crediamo pure all'inizio della stagione fredda.